Batti e cambia C'è Bubbo, c'è Bubbo dentro Non ho più Piero Sandro, la prossima cambia No, no, devi cambiare Due minuti No, no, faccio Sandro, cambia, Sandro, cambia Cambia, vai Bravo Bravo Grande Vale Bravo Vale, tra un minuto vieni Adiós Hai usato un termine appropriato, un termine esatto. Uno di qua, su questa fascia c'è una prateria. Sei mago, sei mago. Bubo no da solo, no da solo. Ehi distanza arbitro. Non è automatica. È obbligatorio. Bravo Simona, bravo, bravo. Allora diciamogliolo. Oddio dai! Capolcetti! Oddio! Buon oggi propositivo, eh. Almeno io odio. Uno dietro. Carcio in bocca però, arbitro. Ma il regolamento l'abbiamo rivisto. Carcio in bocca, gamba di San Carcio in bocca, gamba piegata. Capolcetti! Vieni un attimo. Oh dai, oh! Bubocchio eh! Vai Simu! Vai Simu! Vai Simu! Vai Simu! Vai Simu! Prestalo, prestalo! Quattro secondi! Ce l'hai? Ce l'hai? Ce l'hai? Ce l'hai? No, no, sì, ce l'hai. L'altra volta c'ha... Ho capito come lo sbaglio. Mi interessa. Che cazzo c'hai? Oh! Eh, sei atto, sei matto. Eh! Eh! Sei la! Questa qua è la vera accessibilità. Notibile? Eh? No, no, no. Io non dovrei parlare. In teoria dalle fidanzate. Non so. In teoria. Adesso Reija ha un po' bisogno di stare per i conti suoi, quindi non lo so niente. Ma se volete fare non vuole, però non dirò a te la camera. No, da vedere il video. Eh. Oh! Un'altra volta. Un'altra volta! No, quella non è sì? 3 contro 2 3 minuti infatti hai fischiato fallo bravo ultimo Simo buono naso vai Simo guarda che c'è l'idea che c'è un pallone esci Toto oh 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 continuo oh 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 attaccalo oh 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 però dai o porco Luca alla prossima Ma vale, vale, ancora lì entra, ah ma sei entrato, entro, Lollo quando vuoi Lollo Vai, vai che siete un in più, dai che siete un in più Bravo, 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 bravo Bravo, bravo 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 Il suo ruolo da guarda di Sanca sta quasi sulla porta Sì Bravo, bravo, bravo Bravare Manta Luca, Manta Luca E' tua, vale Uomo Bravo Bravo, bravo Vale, chi portala via Ma forza, drogo Occhio, Paolo ci dai, Paolo Manco quanto vuoi eh? Vai Giamma, vai Giamma Sì, sì Dario e tira, Dario Toga Mazzanissime, sono un'unica del merda, dai regà Piro, Piro, ce l'hai sempre dietro, Piro Vieni sta cazzo di palla Piro, Piro Vai, vai, vai Vai, vai, vai Oh, ti muovete Quello che batte eh Que ti vendo? Vengo con lo que papi Vengo con la Piro Ah Tira Tinto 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 Bravo, bravo Tinto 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 Scusa per lì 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 Scusa per lì